streetnews.it, siamo qui a Cicciano al Teatro Nadur con Gregorio Rega per la seconda edizione dell'Amore Conta, in memoria di Vincenzo Napoletano, una serata che unisce lo spettacolo alla solidarietà, perché parte degli incassi saranno devoluti a Carlo, un ragazzo di 16 anni in cura al Bambino Gesù di Roma. Quindi Gregorio, la tua presenza era importante, quanto conta essere a questi eventi? Vabbè, conta come conta la presenza di tutte le persone che sono qui questa sera, anzi forse le persone contano più di noi che ci esibiamo e tutto il resto. Io sono contento di essere qui questa sera, già l'anno scorso per motivi personali non sono potuto venire, però quest'anno fortunatamente sono anche io parte di questo spettacolo. Ringrazio Davide e niente, spero che la serata sarà ancora più bella e ancora più divertente. Che cosa ci proporrai? Allora, io canterò una canzone insieme ad un altro gruppo che si esibirà, gli Scacciapensieri. Canteremo una canzone dedicata proprio a tutti i bambini, scritta da Enzo Avitabile, che recentemente ha vinto anche il Davide di Donatello per questa canzone. È tutto uguale song e creatore. Benissimo, facciamo un saluto per tutti i lettori di Street News. Ciao a tutti i lettori di Street News, un bacio, ciao. Grazie.